Se non funziona sarebbe una tragedia di forse più grande spreco della storia mai conosciuto dalla comunità internazionale. Se funzionerà si confermerà un'opera di grande ingegneria e quindi diciamo che è un'opera spendibile a livello internazionale, altrimenti sarà un grande fiasco, ma insomma, solo i pessimisti non fanno fortuna, andiamo in questa direzione. Non è che vengo in audizione per dire che la Regione non c'entra niente, perché questo è chiaro, forse qualcuno ancora non l'ha capito. È un'opera dello Stato, la Regione non ha funzioni né nei cantieri né nelle programmazioni, tant'è vero che ieri in comitatone, quindi su volontà anche del Presidente del Consiglio, si è deciso di fare un tavolo di coordinamento gestito dal Prefetto di Venezia per informare ogni mese gli enti territoriali dello stato dell'arte. Gli mancano ancora 320 milioni dei 5 miliardi e mezzo, ieri si è deciso di andare avanti, la fine lavori è garantita per il 2021, questi sono i dati che ci danno a livello nazionale, dopodiché ovviamente si tratterà di metterlo in funzione.